Premio Seven Stars, partiti, parte il ritardo Aidox in vantaggio, subito dall'interno è Tornabuoni, Tornabuoni al comando Oro di Irlanda Clorofilla Aidox che recupera poi all'esterno è Oaratango in coda Roccaporena con i cavalli che vanno velocemente a completare rettiline opposto alle tribune, al comando Tornabuoni davanti a Clorofilla che supera all'esterno Oro di Irlanda e Aidox, Aidox passa in terza posizione, Oro di Irlanda in quarta, a ridosso sono anche Oaratango e Roccaporena che prova a recuperare. Ingresso in retta d'arrivo, Tornabuoni in leggero vantaggio, Aidox che spunta all'esterno di Tornabuoni a largo dei due, e Clorofilla, Tornabuoni che accelera, addirittura Clorofilla che prova l'aggancio, Aidox che sembra mollare la presa nel finale, Tornabuoni è la volta buona e vince su Clorofilla, Aidox, Roccaporena che finisce bene e poi Oaratango e Oro di Irlanda, tutti piuttosto vicini dietro al vincitore, sicuro in testa fin dal primo metro, Federico Bossa accarezza il cavallo sul traguardo, controlla la situazione e vince davanti a Clorofilla e Aidox per un pronostico pienamente rispettato, nove Tornabuoni al primo posto, un figlio di Daro Sopran e Nobel Ivana, i colori della scuderia Ludovica, Antonio Marcialis allenatore, Federico Bossa in sella, secondo posto dietro a Tornabuoni per Clorofilla numero tre, e terzo posto per il due Aidox, nove tre due, è tutto per la quarta corsa da Livorno.